Elena, sa tarda la luna stasera levarsi sul mare di Grecia, lento incamminarmi su ciottoli, che arriva sull'onda scagliati, i miei gemiti increspano d'amore. E t'invoco, Elena, tristi o presaggi nel cuore, e grido e t'imploro che moda lassù per dirupi la cara mia bella Afrodite, corri Elena, Elena, io, un mazzetto da porti di macchia, di perico dai bei fiori gialli, un guento per malanni d'amore, a ciprite do lezzo graditi idea che dispensa la brama, coglila, è meglio d'Ambrosia, e salta sul primo naviglio, furtiva avanti il chiaro di luna. Elena, ti chiami, da sposo fugiasca, regale di stirpe, audace guerriero, ma ti inseguono figli passerotti, lo so, non ho artigli, ben io, a difesa di un nido. E son buffo, e ti canto, sarà festa ogni sera, e ti salto, e ti danzo, e ti mangio, e ti bevo, e bottiglie ti stappo per un'unica cena, allorché tamo, tamo, mia gioia, mia pena.